100 milioni 100 milioni 100 milioni 100 milioni Spingere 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 Guidare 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 Guardati intorno Guardati intorno Guardati intorno Guardati intorno Traffico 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 Sfondo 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 Topo Squalo Squalo Qualo Squalo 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 Fotografo Un milione Cento milioni Spingere Guidare Guardati intorno Traffico Sfondo Sfondo Topo Squalo Squalo Fotografo Un milione Un milione Moltitudine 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 Accadere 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 Risoluto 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 Contare Assonnato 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 Contanti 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 Corsa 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 L'agro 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 Enorme Enorme Sillabare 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 Accadere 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 Risoluto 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 Contare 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 Assonnato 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 Contare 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 enorme sillabare sillabare tosta pane tosta pane tosta pane tosta pane bacchette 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 ripido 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 moneta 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 polpo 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 tumulto furia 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 interesse interese interesse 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 splendere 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 conquista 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 tostopane tostopane bacchette bacchette ripido ripido moneta moneta polpo polpo tumulto furia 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 interesse interesse splendere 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 conquista conquista secondo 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 po abolire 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 sfida fuoco fuoco rumore salvare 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 qualità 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 sospetto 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 trimestre primestre primestre in profondità in profondità in profondità in profondità in profondità secondo secondo abolire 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 sfida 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 fuoco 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 qualità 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 sospetto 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 in profondità in profondità in profondità bordo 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 Mano. Nuoto. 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 Parecchi. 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 Contentissimo. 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 Superstizione. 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 Cuore. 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 Cucchiaio. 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 Rango. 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 Viola. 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 Bordo. Bordo. Mano. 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 Contentissimo. Superstizione. Superstizione. Cuore. Cuore. Cucchiaio. Cucchiaio. Rango. Rango. Viola. Viola. Durante. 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 Castagna. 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 Sottomarino. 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 Influenza. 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 Cassetta postale. Cassetta postale. Cassetta postale. Cassetta postale. Percento. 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 Dormire. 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 Assomiglia a. Assomiglia a. Assomiglia a. Assomiglia a. Maniglia. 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 Cavallo. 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 Durante. Durante. Castagna. Castagna. Sottomarino. Sottomarino. Influenza. Influenza. Cassetta postale. Cassetta postale. Percento. Percento. Dormire. Dormire. Assomiglia a. Assomiglia a. Maniglia. Maniglia. Cavallo. Cavallo. Disco. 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 Pericolo. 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 PIANTA INCUBO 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 POLLICE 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 ZIO AUTISTA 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 VIOLENISTA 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 Limite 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 Noioso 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 Disco Disco Pericolo Pericolo Pianta Pianta Incubo Incubo Pollice Pollice Zio Zio Autista Autista Violenista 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 Problema Problema Nessuno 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 Scogliera Schema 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 Barca a vela Barca a vela Barca a vela Motoscafo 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 Vaso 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 Ruga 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 Stivali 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 problema nessuno nessuno scogliera scogliera schema schema barca a vela barca a vela motoscafo motoscafo vaso vaso ruga ruga stivali stivali sopracciglio sopracciglio fa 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 cercare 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 Droghiere Droghiere Gioielleria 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 Sedersi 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 Eccellere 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 Scegliere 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 Annunciatore Annunciatore Fa Cercare Droghiere Droghiere Gioielleria Sedersi Eccellere Eccellere Scegliere Scegliere Crimine Crimine Annunciatore Annunciatore Imporre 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 Compasso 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 Mistero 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 Ragno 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 Gennaio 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 Figurata Iscruttivo Estruttivo istruttivo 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 modestia Modestia Pellacanestro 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 Periodo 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 Rivoluzione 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 Compasso Compasso Mistero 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 Ragno Ragno Far Cadere Far Cadere Gennaio Gennaio Istruttivo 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 Modestia Modestia Pellacanestro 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 Periodo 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 Rivoluzione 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 Padella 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 Velocità Tradizione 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 Gamba Gamba Farfalla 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 Benedire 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 Oro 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 Disgusto Disgusto Coscienza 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 Due terzi Due terzi Due terzi Due terzi Due terzi Padella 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 Velocità Velocità Tradizione Tradizione Gamba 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 Farfalla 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 Benedire Benedire Oro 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 magro calcolatrice calcolatrice genere genere attivo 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 istinto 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 media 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 aperto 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 conflitto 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 mela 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 calcolatrice calcolatrice genere genere di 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 attivo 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 media aperto conflitto conflitto mela mela alieno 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 invitare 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 treno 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 autorizzazione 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 segreto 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 decennio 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 birra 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 agon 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 pubblico ufficiale pubblico ufficiale pubblico ufficiale pubblico ufficiale alieno alieno invitare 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 treno treno azione caldo azione azione bis bal vittare bambino le bambino il bambino è il Decennio Birra Birra Agonia Agonia Pubblico ufficiale Pubblico ufficiale Serratura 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 Pubblico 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 Cieco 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 Cervello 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 Desiderio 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 Vasche Vasche da bagno Vasche da bagno Vasche da bagno Vasche da bagno Continua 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 Delfino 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 Follia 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 Funzione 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 serratura serratura pubblico pubblico cieco cieco cervello cervello desiderio desiderio vasche da bagno vasche da bagno continua continua delfino delfino follia follia funzione funzione indovina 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 junca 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 tim sinale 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 Un paio di pantaloni? Cappotto. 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 Trascorrere. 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 Però. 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 Rhinoceronte. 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 Mare. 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 finale Un paio di pantaloni Un paio di pantaloni Cappotto Cappotto Trascorrere Trascorrere Però Rhinoceronte Rhinoceronte Mare Mare Cucina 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 Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Dimettersi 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 Civiltà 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 Coro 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 prophecy Coro Cucina Cucina Coro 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 Soleggiato. Anima. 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 Specchio. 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 Rifiuto. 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 Cucina. Cucina. Orsacchiotto di peluche. Orsacchiotto di peluche. Dimettersi. Dimettersi. Civiltà. Civiltà. Coro. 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 Foglio. Foglio. Soleggiato. Soleggiato Anima Anima Specchio Specchio Rifiuto Rifiuto Sapone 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 Spezzolino da denti Spezzolino da denti Spezzolino da denti Spezzolino da denti Autobus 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 Cameriere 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 Bestia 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 Sinistra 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 Proptietà propietà Aspetar-se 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 Fratello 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 Carta igienica Carta igienica Carta igienica Carta igienica Sapone Sapone Spezzolino da denti Spezzolino da denti Autobus Autobus Cameriere Cameriere Bestia Bestia Sinistra Sinistra Proprietà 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 Aspettarsi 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 Fratello Carta igienica Stagno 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 Sotto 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 Ragazzo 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 Privilegio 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 Veicolo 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 Capace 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 Tirare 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 Rifiutare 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 Segritario Segretario Segritario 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 Applaudire Stagno Stagno Sotto Sotto Ragazzo Ragazzo Privilegio Privilegio Veicolo Veicolo Capace Capace Tirare Tirare Rifiutare Rifiutare Segretario Segretario Applaudire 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 Berretto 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 Ristorante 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 posteggio necessario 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 età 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 sleep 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 bollitore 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 fondo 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 bastoncini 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 lavastoviglie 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 berretto berretto ristorante ristorante posteggio posteggio necessario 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 Bollitore Fondo Fondo Bastancini Bastancini Lavastoviglie Lavastoviglie Pregiudizio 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 Suono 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 Dissolvenza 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 Cucinare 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 Presto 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 Venerdì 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 Intuizione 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 Posto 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 Libertà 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 Cranio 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 Pregiudizio Pregiudizio Suono Suono Dissolvenza Dissolvenza Cucinare Cucinare Presto Presto Venerdì Venerdì Intuizione Intuizione Posto Posto Libertà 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 Cranio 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 Sedano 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 Colpa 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 Rilassare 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 Spirale Spirale Mille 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 Membro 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 Coda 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 Largo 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 Sedano Sedano Politico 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 Colpa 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 Orma Orma Rilassare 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 Spirale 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 Mille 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 Membro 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 coda coda largo poesia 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 architetto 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 pregare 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 di sicuro di sicuro di sicuro di sicuro sposare sposare sala da musica sala da musica psicologia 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 unificare conduttore conduttore nido poesia architetto pregare di sicuro di sicuro sposare sposare sala da musica sala da musica psicologia psicologia unificare unificare conduttore conduttore nido nido febbraio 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 simpatia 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 avventura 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 Favore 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 Sacrificio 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 Origliare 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 Gravità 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 Francobollo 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 Montagna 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 Postino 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 Febbraio Febbraio Simpatia Avventura Avventura Favore Favore Sacrificio Sacrificio Origliare Origliare Gravità Gravità Francobollo Francobollo Montagna Montagna Postino Postino Addormentato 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 semplice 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 magia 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 film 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 notare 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 piccione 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 personaggio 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 cellula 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 saggezza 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 giraffa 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 addormentato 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 semplice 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 magia magia film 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 notare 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 piccione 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 personaggio piccione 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 Giraffa Onda Onda Piccolo Piccolo Sfinzione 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 Figlia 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 Sandwich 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 Dipingere Dipingere Animale domestico Animale domestico Animale domestico Animale domestico Libreria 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 Stupido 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 Giro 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 Onda Onda Piccolo Piccolo Finzione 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 Figlia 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 Sandwich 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 Dipingere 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 Animale domestico Animale domestico Animale domestico Libreria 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 Stupido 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 Giro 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 Auto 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 Medico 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 pomeriggio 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 favola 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 importa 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 vivo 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 dolce dolce creatura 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 centesimo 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 fresco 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 auto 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 medico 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 pomeriggio pomeriggio tavola ma tavola luci benissimo la Dolce Creatura Creatura Centesimo Centesimo Fresco Fresco Parte inferiore Parte inferiore Parte inferiore Parte inferiore Tradizionale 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 La minestra La minestra La minestra La minestra Candidato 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 10.000 10.000 10.000 10.000 10.000 Occhiata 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 Lavaggio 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 Carota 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 Navicella Spaziale Navicella Spaziale Navicella Spezzatura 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 Parte inferiore Parte inferiore Tradizionale Tradizionale La minestra La minestra Candidato Candidato La minestra énergie La minestra Il هم La minestra Il Carota Navicella spaziale Navicella spaziale Spazzatura Spazzatura Grande magazzino Grande magazzino Grande magazzino Grande magazzino Circostanza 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 Scalata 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 Raccogliere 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 Emergere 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 Laboratorio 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 Stanza Stanza Utile Stanza Utile Stanza Stanza Utile Pappagallo Peppagallo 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 Lusso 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 Grande magazzino Grande magazzino Grande magazzino Grande magazzino Circostanza Circostanza Scalata Scalata Guarire Guarire Raccogliere Raccogliere Emergere Emergere Laboratorio Laboratorio Stanza utile Stanza utile Pappagallo Pappagallo Lusso Lusso Numeri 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 Gli sport Gli sport Gli sport Gli sport Diverso Sete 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 Cultura Cultura Freddo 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 Sedia Sedia Rotelle Sedia Rotelle Biscotto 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 Nonni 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 Scuolabus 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 sete cultura freddo sedia e rotelle biscotto nonni scuola bus scuola bus convenzione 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 nazione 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 sciare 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 boxe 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 bale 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 e e e e e e e e e evoluzione e evoluzione turno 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 bale bicchiere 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 convenzione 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 nazione nazione sciare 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 tavola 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 boxe boxe Bettina PD valli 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 colori valli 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 Turno Bicchiere Bicchiere Orecchini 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 Esploratore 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 Alto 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 Sentire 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 Potrebbe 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 Miglio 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 Costola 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 Camille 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 estendere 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 barbaro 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 orecchini orecchini esploratore esploratore alto alto sentire sentire potrebbe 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 miglio miglio costola costola camille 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 estendere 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 barbara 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 massimo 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 Riparazione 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 Quasi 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 Fisermonica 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 Scientifico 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 Mensola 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 Linea Zigzag Linea Zigzag Linea Zigzag Linea Zigzag Cartolina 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 Profitto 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 Qualche volta Qualche volta Qualche volta Qualche volta Massimo Massimo Riparazione Riparazione Quasi Quasi Fisarmonica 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 Scientifico Scientifico Mensola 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 Linea Zig Zag Linea Zig Zag Cartolina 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 Profitto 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 Qualche volta Qualche volta Sanji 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 Ciliegia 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 Portafoglio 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 Forza d'animo Forza d'animo Forza d'animo Forza d'animo Pulcino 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 girasole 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 costoso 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 biglietto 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 paura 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 asciutto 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 saggio saggio ciliegia ciliegia portafoglio forza d'animo forza d'animo forza d'animo pulcino pulcino girasole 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 costoso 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 salve o giallo o il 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 paura asciutto vita VITA Parallelogrammo Medicina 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 rabbia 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 stella marina stella marina stella marina stella marina sbucciare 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 prosa prosa proza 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 liscio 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 sbucciare influenzare stazione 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 i un'esercizio sbucciare conversion sbucciare m'ascrizzi sbucciare ii ci sono ii rabbia stella marina stella marina sbucciare sbucciare prosa prosa liscio influenzare influenzare stazione stazione ottobre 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 mettere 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 sera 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 stagione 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 Predire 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 Pumpa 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 Formaggio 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 Fumo Fumo Fallire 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 Includere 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 Mettere Sera Sera Stagione Stagione Predire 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 Pumpa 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 Formaggio Formaggio Maggiare Falo Fum Fumo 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 allungare aeroporto aeroporto Calanaro Calanaro buco collina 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 conto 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 essere buono per essere buono per essere buono per essere buono per fungo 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 piano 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 allungare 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 aeroporto aeroporto calanaro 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 sacro sacro buco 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 collina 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 conto conto collina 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 Orologio Morire di fame Morire di fame Morire di fame Morire di fame Dolorante Caricatura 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 Aumentare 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 Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Ape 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 Camminare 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 Allegro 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 Libro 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 Orologio Orologio Morire di fame Morire di fame DOLORANTE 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 Tupazzo di neve. Ape. Ape. Camminare. Camminare. Allegro. Allegro. Libro. Libro. Gufo. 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 I negozi. I negozi. I negozi. I negozi. Toccare. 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 ORA. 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 Globo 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 Tannavolo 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 Mostrare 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 Spiegazione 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 Formica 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 8 8 8 8 8 8 Gufo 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 I negozi I negozi Toccare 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 Pallavolo Mostrare Mostrare Spiegazione Spiegazione Formica Formica 8 8 Progetto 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 Animali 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 Mais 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 Fegato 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 Conna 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 Blu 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 Passo. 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 Diavolo. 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 Progetto. Progetto. Animali. Animali. Mais. Mais. Fegato. Fegato. Conno. Conno. Blu. Blu. Trasportare. Trasportare. Burro. Burro. Passo. Passo. Diavolo. Diavolo. Minuscolo. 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 Scheletro. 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 Tenere. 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 Negocio. Negocio di verdure. Negocio di verdure. Negocio di verdure. Negocio di verdure. casa insetti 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 azienda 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 frustrazione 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 Caffetteria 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 Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Minuscolo Minuscolo Scheletro Scheletro Tenere Tenere Negocio di verdure Negocio di verdure Casa Casa Insetti Insetti Azienda Azienda Frustrazione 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 Caffetteria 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 Space Shuttle Space Shuttle Negocio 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 di fiori Negocio di fiori Negocio di fiori A Conte Adere Verdo Caffetteria In Poi Verde Monopolio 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 Passatempo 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 Natura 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 Baia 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 Vista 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 Vicino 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 Giustizia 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 Negozio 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 di fiori Negozio di fiori Monopolio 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 Passatempo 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 Natura Natura Baia Baia Vista Vista Vicino Giustizia Giustizia Leggere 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 Palla da calcio Palla da calcio Palla da calcio Palla da calcio Costellazione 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 perdonare perdonare possibile possibile struzzo struzzo pazzo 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 inverno corso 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 leggere leggere palla da calcio palla da calcio costellazione costellazione perdonare perdonare possibile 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 struzzo struzzo pazzo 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 trucco trucco inverno inverno corso corso mito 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 bussola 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 antenato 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 pietra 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 cameriera cameriera cartoneria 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 ho sorpreso ho sorpreso sorpreso ricorda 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 Mito Mito Bussola Bussola Asta porta e bandiera? Asta porta e bandiera? Antenato Antenato Carne Carne Pietra Pietra Cameriera Cameriera Cartoneria Cartoneria Sorpreso Sorpreso Ricorda Ricorda Uccelli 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 Maleducato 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 cammello riuscito metropolitana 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 fulmine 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 pettine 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 una lattina di birra una lattina di birra una lattina di birra una lattina di birra giuvedi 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 armonia uccelli uccelli maleducato maleducato cammello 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 riuscito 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 ossium fulmine fulmine Pettine Una lattina di birra Una lattina di birra Giuvedi Giuvedi Armonia Armonia Vicino di casa Comico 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 Iniziale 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 Infastidire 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 Laboratorio linguistico Laboratorio linguistico Laboratorio linguistico Cachi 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 ordine ordine germe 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 carte dettaglio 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 vicino di casa vicino di casa comico comico iniziale iniziale infastidire infastidire laboratorio linguistico laboratorio linguistico laboratorio linguistico cachi cachi ordine ordine germe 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 Porta Guadagno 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 Eterno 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 Gatto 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 Capitale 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 Biblioteca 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 Contatto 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 Energia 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 ventunesimo brutto brutto porta guadagno eterno gatto capitale biblioteca biblioteca contatto contatto energia energia ventunesimo ventunesimo brutto brutto carta geografica carta geografica carta geografica carta geografica carta geografica medusa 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 latte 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 un terzo un terzo un terzo un terzo un terzo lombrico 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 CERBO RESPONSABILITÀ RESPONSABILITA' Responsabilità Nube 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 Sangue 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 Perseveranza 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 Carta geografica Carta geografica Medusa Medusa Latte Latte Un terzo Un terzo Lombrico Lombrico Cervo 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 Responsabilità Responsabilità Nube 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 Sangue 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 Perseveranza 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 Religioso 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 Concentrarsi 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 orso leggenda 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 4 4 4 4 disegnatore di fumetti disegnatore di fumetti disegnatore di fumetti disegnatore di fumetti fatto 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 guardia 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 calcio calcio è religioso è religioso concentrarsi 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 primo primo orso orso leggenda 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 4 4 4 4 disegnatore di fumetti disegnatore di fumetti disegnatore di fumetti fatto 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 guardia guardia pipistrello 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 Lento Supermercato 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 Labbro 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 Suolo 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 Alimentazione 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 Quinto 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 A distanza Forme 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 Persuadere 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 Pipistrello Pipistrello Lento Lento Supermercato Supermercato Labbro Labbro Suolo Alimentazione Alimentazione Quinto Quinto A distanza A distanza Forme Persuadere Persuadere Cento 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 Proteggere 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 Viso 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 Borsa Borsa del libro Dentifricio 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 Insegnante Insegnante Righe Righello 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 Scarpe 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 Piramide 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 Centro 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 Cento Cento Proteggere Proteggere Viso Viso Borsa del Libro Borsa del Libro Dentifricio Dentifricio Insegnante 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 Righello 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 Scarpe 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 Piramide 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 Centro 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 Singolo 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 Terzo terzo materiale scolastico materiale scolastico fantasia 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 rumoroso rumoroso ambiente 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 dire una bugia dire una bugia dire una bugia dire una bugia pescheria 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 lavello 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 bagnato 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 singolo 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 terzo terzo materiale scolastico materiale scolastico materiale scolastico Ambiente Dire una bugia Dire una bugia Pescheria Pescheria Lavello Lavello Bagnato Bagnato Isola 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 Eseguire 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 Rinascita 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 Un paio di scarpe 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 Cipolla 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 Squillare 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 Caos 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 Campo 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 Regola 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 Pulire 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 Isola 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 Un Paio Un Paio Di Scarpe Un Paio Di Scarpe Cipolla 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 Squillare Squillare Che billy Pulire Totale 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 Esistenza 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 Buio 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 Mercurio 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 Terquino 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 Sei Adorazione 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 Campagna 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 Anacronismo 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 Patriotismo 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 Monetario totale totale esistenza esistenza buio buio mercurio mercurio tecquino tecquino sei sei adorazione adorazione campagna campagna anacronismo anacronismo patriottismo patriottismo immaginazione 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 comune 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 lattuga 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 zucca Succa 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 Taco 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 Kentante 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 Palestra della giungla Palestra della giungla Palestra della giungla Palestra della giungla Fine settimana Fine settimana Fine settimana Fine settimana Tecnologia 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 Arancia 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 Immaginazione Immaginazione Comune Comune Lattuga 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 Succa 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 Tacco Tacco Kentante Kentante Tacco Tacco Di Arancia Corto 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 Allunno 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 Vela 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 Un sacco di patatine Estate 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 Famiglia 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 Importante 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 Gioia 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 Veloce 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 Faro Corto Allunno Vela Un sacco di patatine Estate Famiglia Famiglia Importante Gioia Veloce Veloce Faro Proporre Proporre Padre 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 Lupo Lupo Vedere Vedere Diario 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 Marciapiede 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 Consiglio Consiglio dei ministri Consiglio dei ministri Consiglio dei ministri Consiglio dei ministri RIMANERE FALCO LUNGHEZZA PROPORRE PADRE LUPO LUPO VEDERE VEDERE DIARIO DIARIO MARCIAPIEDE MARCIAPIEDE CONSIGLIO DEI MINISTRI RIMANERE RIMANERE FALCO FALCO LUNGHEZZA LUNGHEZZA TRASMETTERE TRASMETTERE CALDO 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 COMBATTIMENTO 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 bicchieri trasporto casco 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 professore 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 rana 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 le quantità le quantità le quantità processi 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 trasmettere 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 bicchieri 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 rana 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 CAPPELLO SPECIALE SPECIALE SFORZO SFORZO ATTORE COSTRUIRE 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 PONTE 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 MISSIONE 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 CALZE AUTOREGGENTI CALZE AUTOREGGENTI CALZE AUTOREGGENTI CALZE AUTOREGGENTI DIAPOSITIVA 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 FOTO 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 CAPPELLO CAPPELLO SPECIALE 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 SFORZO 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 PONTE PONTE MISSIONE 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 CALZE AUTOREGGENTI CALZE AUTOREGGENTI CALZE AUTOREGGENTI DIAPOSITIVA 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 FOTO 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 LINEA CURVA LINEA CURVA LINEA CURVA LINEA CURVA LINEA CURVA LINEA CURVA FEBRE febbre musicista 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 una tazza di caffè una tazza di caffè campione campione irritato irritato paradiso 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 culturale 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 gravitazione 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 Bistecca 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 Linea curva Linea curva Febbre Febbre Musicista Musicista Una tazza di caffè Una tazza di caffè Campione Campione Irritato Paradiso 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 Culturale Culturale Gravitazione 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 Bistecca Bistecca Farmacia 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 Pericoloso. Marrone. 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 Lucertola. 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 Gettare. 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 Rendersi conto. Rendersi conto. Rendersi conto. Rendersi conto. Violento. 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 Individuare. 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 Aquila. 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 Tetto. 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 Farmacia. Farmacia. Pericoloso. Pericoloso. Marrone. Marrone. Lucertola. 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 Gettare. Gettare. Rendersi conto. Rendersi conto. Violento. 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 Individuare. Individuare. Aquila. Aquila. Tetto. Tetto. Vero? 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 Catturare. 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 Grado. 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 Arrendere. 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 Sistema. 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 Sbagliato. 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 Disastro. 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 Dente. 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 Movimento. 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 Movimento Negozio di giocattoli Negozio di giocattoli Negozio di giocattoli Negozio di giocattoli Vero? Vero? Catturare Catturare Grado Grado Rendere Rendere Sistema Sistema Sbagliato Sbagliato Disastro Disastro Dente Dente Movimento Movimento Negozio di giocattoli Negozio di giocattoli Rispetto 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 Stretto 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 Piazza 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 Deluso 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 Futuro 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 Servizio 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 Pubblicazione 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 dicembre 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 retta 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 soddisfatto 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 rispetto rispetto stretto stretto piazza piazza deluso deluso futuro futuro servizio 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 pubblicazione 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 dicembre dicembre retta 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 soddisfatto soddisfatto bomba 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 universo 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 agriturismo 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 prendere in prestito piacere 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 immaginare vecchio vecchio definizione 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 colpire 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 giovanile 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 bomba bomba universo universo agriturismo agriturismo prendere in prestito prendere in prestito piacere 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 immaginare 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 vecchio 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 definizione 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 colpire colpire giovanile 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 simbolo pesare pesare crosta crosta bruciare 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 biologo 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 mercato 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 orrore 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 tacchino tacchino biologo indivzuale individuale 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 giallo simbolo pesare crosta bruciare biologo mercato orrore pecchino individuale gigante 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 pompiere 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 vanità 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 salute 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 pari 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 tosse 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 pari frutteto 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 intelletto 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 finestra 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 gigante gigante pompiere pompiere vanità vanità salute salute pari pari tosse tosse il quarto il quarto frutteto frutteto intelletto intelletto finestra finestra argomento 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 pantaloncini pantaloncini debole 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 orecchio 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 parete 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 tempestoso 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 annuncio pubblicitario annuncio pubblicitario annuncio pubblicitario annuncio pubblicitario annuncio pubblicitario annuncio pubblicitario Indossare Indossare Acuto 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 Forbici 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 Argomento Argomento Pantaloncini Pantaloncini Debole Debole Orecchio Orecchio Parete Parete Tempestoso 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 Annuncio pubblicitario Annuncio pubblicitario Indossare Indossare Acuto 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 Forbici Forbici Forchetta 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 Chiuso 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 vigore pisello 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 serpente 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 morbido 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 attenzione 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 ginocchio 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 occidentale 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 forchetta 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 chiuso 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 flauto flauto vigore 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 pisello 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 serpente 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 morbido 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 attenzione attenzione ginocchio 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 condanna frase profondità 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 marina militare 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 3 guancia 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 cavolo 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 torta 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 cravatta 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 colori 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 risultato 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 condanna condanna frase profondità profondità marina marina militare marina militare marina militare tre tre 3 guancia guancia cavolo cavolo torta torta cravatta cravatta colori colori risultato risultato famoso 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 svegliare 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 coccinella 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 tavolo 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 speziato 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 centimetro centimetro cometa caserma dei pompieri caserma dei pompieri semaforo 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 inquinnamento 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 famoso famoso svegliare svegliare coccinella coccinella tavolo speziato speziato centimetro centimetro cometa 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 caserma dei pompieri caserma dei pompieri semafori semaforo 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 inquinnamento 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 rugb rugby rugb rugby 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 tema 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 Macy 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 Braccio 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 Corpo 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 Capelli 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 Parco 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 Afferrare Ripetere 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 Soggezione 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 Rugby Rugby Tema Tema Mese Mese Braccio Braccio Corpo Corpo Capelli Capelli Parco Parco Afferrare Afferrare Ripetere Ripetere Soggezione Soggezione Lampada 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 Pesante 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 Silenzioso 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 Comprensione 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 capra nucleare nucleare piede piede guadagnare guadagnare ancora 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 lampada lampada pesante pesante silenzioso silenzioso comprensione comprensione una scatola di fiammiferi una scatola di fiammiferi capra capra nucleare nucleare piede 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 guadagnare guadagnare ancora ancora cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato orgoglioso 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 pilota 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 elicottero elicottero onesto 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 mezzanotte mezzanotte arresto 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 boschi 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 camion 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 coperta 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 cartone animato cartone animato orgoglioso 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 pilota elicottero onesto mezzonotte mezzonotte arresto boschi camion camion coperta coperta strato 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 pulsante pulsante altezza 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 emozione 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 bianca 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 picchio martedì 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 discutere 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 possibilità idee prosperità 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 Palestra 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 Strato Strato Pulsante Pulsante Altezza Altezza Emozione Emozione Bianca Bianca Picchio Picchio Martedì Martedì Discutere Discutere Prosperità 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 Palestra Palestra Inferno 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 Soggetto soggetto difficile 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 disprezzo disprezzo occhio doccia doccia perfezionare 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 disonore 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 astronauta astronauta sorpresa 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 inferno inferno soggetto soggetto difficile difficile disprezzo disprezzo occhio occhio doccia doccia perfezionare perfezionare disonore disonore astronauta astronauta sorpresa sorpresa prendere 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 regalo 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 risolvere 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 pera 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 ostilità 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 negocio di articoli sportivi Negozio di articoli sportivi Negozio di articoli sportivi Negozio di articoli sportivi Attrice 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 chiesa cavalleria cavalleria prendere regalo regalo risolvere risolvere pera temperatura temperatura ostilità ostilità negozio di articoli sportivi negozio di articoli sportivi attrice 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 chiesa chiesa cavalleria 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 ricevere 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 stanco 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 fazzoletto legale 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 paracadute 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 governo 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 pentola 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 scaltro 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 scimmia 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 ricevere ricevere ingegnere ingegnere stanco stanco fazzoletto fazzoletto legale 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 paracadute paracadute governo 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 pentola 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 scaltro scaltro scimmia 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 pennello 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 larghezza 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 antico uno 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 asciugamano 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 economico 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 immagine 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 ambizione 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 raccolto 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 accedere Accedere Pennello Pennello Larghezza Larghezza Antico Uno Asciugamano Economico Economico Immagine Immagine Ambizione Ambizione Raccolto Raccolto Accedere Accedere Letteratura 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 Giovane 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 Eredità Eredità Caffettiera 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 Rivista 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 Leopardo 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 Divertito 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 Sala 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 Nel Caffettiera Rivista Rivista Leopardo Leopardo Divertito Divertito Lungo Sala Sala Nebbioso Nebbioso Nave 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 Creativo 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 Timido Lumaca Scopo Scopo Cura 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 Manuale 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 Volere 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 Forno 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 Timido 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 Forno Forno Nettuno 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 Supravvivenuto Supravvivenza Supravvivenza Sopravvivenza Sopravvivenza Graffi Graffiare Graffiare A Compositor Compositore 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 Cittadina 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 Leone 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 Gesso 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 Cazzo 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 Divario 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 Nettuno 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 Graffiare Graffiare Compositore Compositore Cittadina Cittadina Leone Febrio Leone Gesso Leone Leone Divario Sopravvivere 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 Osso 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 Tigre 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 Trascurare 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 Saltare la corda Saltare la corda Saltare la corda Saltare la corda Passeggeri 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 Aritmetica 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 Fumo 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 Pianista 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 Tigre Tigre Trascurare Trascurare Saltare la corda Saltare la corda Passeggeri Passeggeri Aritmetica Aritmetica Fumo Fumo Critica Pianista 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 Utile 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 Saltare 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 Triangolo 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 Dritto Dritto Camicia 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 Collo Collo Mucca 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 Bucca Avanti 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 Pianista Tuttavia Cattacce Lecola Cattacce Dritto Camicia Camicia Lingua Lingua Collo Collo Mocca Avanti Ostrica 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 Preda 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 Resistenza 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 Disagio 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 Masticare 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 Impourito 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 Spesso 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 Correre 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 Onestà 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 preda resistenza resistenza disagio disagio masticare masticare impaurito impaurito avvisare avvisare spesso spesso correre correre onestà onestà cane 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 contrasto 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 letto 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 ipocrisia negozio di cosmetici negozio di cosmetici negozio di cosmetici messa messa a fuoco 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 infermiera odore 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 bloccare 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 cibo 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 cane cane contrasto contrasto letto letto ipocrisia ipocrisia negozio di cosmetici negozio di cosmetici messa a fuoco messa a fuoco infermiera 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 odore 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 bloccare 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 cibo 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 galleria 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 sveglia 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 compromesso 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 violino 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 effetto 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 unico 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 ananas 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 soldato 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 pizzico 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 grande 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 galleria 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 sveglia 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 compromesso compromesso sveglia verso violino unico unico ananas ananas soldato soldato pizzico pizzico grande grande triste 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 panettiere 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 esempio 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 notte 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 calamità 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 contento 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 drago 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 avvocato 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 spirit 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 troppo triste triste panettiere panettiere potere esempio esempio notte notte Avvocato Gelosia Gelosia Spirito Spirito Nipote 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 Stampare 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 Eleganza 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 Solo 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 Contadino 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Mattina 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 Metodo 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 Per conto Per conto Per conto Amaro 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 Nipote Nipote Stampare Stampare Eleganza Eleganza Solo Solo Contadino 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Mattina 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 Metodo Metodo Per conto Amaro Per conto Amaro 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 Pastel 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 Candela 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 Argento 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 Nozze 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 Negocio di scarpe Negocio di scarpe Negocio di scarpe Negocio di scarpe Gambero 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 Un bicchiere di latte Un bicchiere di latte Un bicchiere di latte Romanza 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 Collana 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 Pastello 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 Candela Candela Ragura Arte Regno Scorre Arte Minna Agri Regno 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 Negocio di scarpe Regno gambero gambero cessare cessare un bicchiere di latte romanza ciclismo ciclismo toro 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 occhialino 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 permettere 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 mantide religiosa mantide religiosa mantide sospiro sospiro pieno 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 succo palo ciclismo toro talento occhiolino permettere permettere mantide religiosa sospiro sospiro pieno succo succo polo polo fritta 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 andare in barca andare in barca andare in barca furioso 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 matita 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 abbraccio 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 Coniglio Carta Coltello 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 Professione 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 Documento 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 Fretta Fretta Andare in barca Andare in barca Furioso Matita Matita Abbraccio Abbraccio Coniglio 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 Carta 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 Coltella Coltello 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 Professione Professione Documento Documento Poliziotto Sommario Sommario Artista Artista Inventare Attacco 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 Gusto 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 Sarto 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 Balena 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 Ricordare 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 Poliziotto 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 Sommario Sommario Artista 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 Aderire Aderire Inventare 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 Sarto Balena Balena Ricordare Ricordare Serra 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 Avere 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 Unanime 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 Matrimonio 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 Muscolo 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 Cintura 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 Te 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 Samicerchio Mago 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 Museo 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 Serra Serra Avere Avere Unanime Unanime Matrimonio Matrimonio Muscolo Muscolo Cintura Cintura Tè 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 Samicerchio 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 Mago Mago Museo Museo Amicizia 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 Riserva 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 Ufficio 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 Tensione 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 Fidanzamento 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 Ciotola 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 Stimolo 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 Linea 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 Prevalere Disporre Disporre Amicizia Riserva Ufficio Tensione Fidanzamento Ciotola Stimolo Stimolo Linea Prevalere Prevalere Disporre Disporre Cavalletta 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 Abbandonare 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 Macchina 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 Formazione scolastica Formazione scolastica Formazione scolastica Mento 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 Arcobaleno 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 Nove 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 Municipio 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 Incontro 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 Miracolo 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 Cavalletta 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 Abbandonare Abbandonare Macchina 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 Arcobaleno Nove Nove Municipio Municipio Incontro Incontro Miracolo Miracolo Perdere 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 Aocchi su ghiaccio Aocchi su ghiaccio Aocchi su ghiaccio Aocchi su ghiaccio Regno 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 Assistere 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 Pratica Facilmente Facilmente Impiegato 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 Occupazioni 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 Falegname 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 Soffio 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 Perdere Perdere A occhi su ghiaccio A occhi su ghiaccio A occhi su ghiaccio Assistere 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 Pratica Pratica Facilmente Facilmente Impiegato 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 Occupazioni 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 Falegname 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 Soffio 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 Banana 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 Algomarina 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 Ritmo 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 Stanze dell'artigianato Stanze dell'artigianato Stanze dell'artigianato Stanze dell'artigianato Ritmo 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 Lampione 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 Strega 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 Giorno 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 Angolo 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 Macellaio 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 Banana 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 Algo marina Algo marina Ritmo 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 Stanze dell'artigianato Stanze dell'artigianato Stanze dell'artigianato Lampione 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 Strega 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 Giorno Giorno angolo angolo macellaio macellaio persona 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 distruggere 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 spada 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 stile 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 volpe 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 forte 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 solitario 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 assedio coccodrillo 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 panico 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 poccia ma loco dobbiamo senniare uno forte solitario solitario assedio assedio coccodrillo coccodrillo panico fantasma recuperare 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 nonno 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 pulito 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 bisogno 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 rifiuti rifiuti cortesia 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 nevoso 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 fantasma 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 recuperare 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 nonno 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 funivia Funivia Pulito Pulito Bisogno Bisogno Rifiuti Rifiuti Cortesia Cortesia Nevoso Nevoso Promettere Autore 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 Scogliattolo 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 In generale In generale In generale In generale In generale Oca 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 Appartamento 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 Cortile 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 FRAGOLA SHARPA ESERCIZIO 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 FAMILIARE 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 AUTORE AUTORE SCOIATTOLO SCOIATTOLO IN GENERALE IN GENERALE OCA OCA APPARTAMENTO APPARTAMENTO CORTILE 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 FRAGOLA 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 SHARPA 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 ESERCIZIO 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 FAMILIARE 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 LUCE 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 PUNTO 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 GROTTA UVA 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 PISTOLA GIOCATTOLO PISTOLA GIOCATTOLO PISTOLA GIOCATTOLO PISTOLA GIOCATTOLO PISTOLA GIOCATTOLO LUNA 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 SEDIA SERIA sedia nozione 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 naso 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 superficiale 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 luce luce punto punto grotta grotta uva uva pistola giocattolo pistola giocattolo luna luna sedia sedia nozione nozione naso naso superficiale superficiale cassetto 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 voce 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 passione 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 carità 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 parola levagna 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 fiume ruscello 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 hanagra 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 sicuro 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 ORA deserto diserto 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 Passione Carità Carità Lavagna Lavagna Fiume Fiume Ruscello Ruscello Hanadra Hanadra Sicuro Sicuro Deserto Deserto Acqua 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 Ovale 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 Sociale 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 Significare Anguilla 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 Versare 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 Lavoro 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 Verdure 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 tempo gomito gomito acqua ovale sociale significare anguilla anguilla versare versare lavoro lavoro verdure verdure tempo tempo gomito gomito ostacolo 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 lotta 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 già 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 gattino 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 difetto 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 memoria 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 risa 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 succo succo d'arancia invece spese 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 Scemo Scemo Ostacolo Lotta Già Già Gattino Gattino Difetto Difetto Memoria Memoria Resa Resa Succo d'arancia Succo d'arancia Spese Spese Scemo Scemo Abitudine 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 Sopra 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 Proprio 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 Curva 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 Pane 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 Riverenza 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 Ruvido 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 Gioiello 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 Una fitte di pane Una fitte di pane Una fitte di pane Una fitte di pane Facile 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 Facile. Abitudine. Abitudine. Sopra. Sopra. Proprio. Proprio. Curva. Curva. Pane. Pane. Riverenza. Riverenza. Ruvido. Ruvido. Gioiello. Gioiello. Una fitte di pane. Una fitte di pane. Facile. Facile. Polmone. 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 Quartiere. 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 Unione. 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 Scienziato. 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 Rosso. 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 Sud. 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 Ufficio postale. Ufficio postale. Ufficio postale. Grato. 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 Calendario. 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 Stella del Nord. Stella del Nord. Stella del Nord. Stella del Nord. Polmone. Polmone. Quartiere. Quartiere. Unione. Unione. Scienziato. Scienziato. Rosso. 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 Sud. Ufficio postale. Ufficio postale. Grato. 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 Calendario. Calendario. Stella del Nord. Stella del Nord. Mercoledì. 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 Vecente. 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 Decente. Decente. Bellissimo. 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 Solido. Solido. Spalla. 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 gelato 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 giuria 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 sognare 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 soffitto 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 evitare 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 mercoledì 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 decente decente bellissimo bellissimo solido solido spalla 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 gelato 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 giuria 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 sognare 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 soffitto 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 evitare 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 vino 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 svelare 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 Arte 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 Fruttivendolo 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 Tartaruga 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 Virtù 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 Paco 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 benessere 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 lode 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 vino vino svelare svelare arte arte fruttivendolo fruttivendolo tartaruga tartaruga virtù virtù poco poco concorso concorso benessere benessere lode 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 città natale città natale città natale Pesca. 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 Crescita. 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 Cancello. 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 Motivo. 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 Lotto. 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 A voce alta. A voce alta. A voce alta. Cosi. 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 Nuovo. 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 incontrare città natale pesca crescita crescita cancello cancello motivo motivo lotto lotto a voce alta a voce alta cose cose nuovo nuovo incontrare incontrare bambola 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 monumento monottomia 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 cellul Honestly sollevamento pesi reliquia le scale sala da pranzo sala da pranzo difficoltà difficoltà cubo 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 settimana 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 cielo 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 bambola monotonia monotonia sollevamento pesi sollevamento pesi reliquia reliquia le scale le scale le scale sala da pranzo sala da pranzo metallico difficoltà quadro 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 cielo fronte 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 basso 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 diamante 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 in ritardo in ritardo in ritardo in ritardo in ritardo box auto box auto box auto box auto marzo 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 convenienza giacca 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 marzo marzo orizzonte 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 fronte fronte basso basso diamante Diamante In ritardo In ritardo Box auto Box auto Marzo Marzo Manzo Manzo Convenienza Convenienza Giacca Giacca Orizzonte Orizzonte Tazza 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 Veleno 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 Scuola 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 Carestia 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 Allenatore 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 piedi recinto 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 tenda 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 pelle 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 tazza tazza veleno veleno scuola scuola carestia carestia allenatore allenatore eroe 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 piedi piedi recinto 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 tenda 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 mento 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 frigorifero grigio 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 spiagge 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 motociclo motociclo eser motociclo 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 Pollo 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 Conoscenza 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 Cannuccia Cannuccia Commento Commento Frigorifero Grigio Grigio Spiagge Spiagge Inserisci Inserisci Motociclo Motociclo Capi di Abbigliamento Capi di Abbigliamento Capi di Abbigliamento Pollo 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 Conoscenza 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 Selezionare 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 Musicale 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 esplorare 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 rallegrare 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 porto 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 dolori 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 romanziere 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 Suola Affitto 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 Bronzo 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 Selezionare Selezionare Musicale Musicale Esplorare Rallegrare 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 Porto Porto Dolore Dolore Romanziere Romanziere Suola Suola Affitto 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 Bronzo Bronzo Melanzana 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 Abilità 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 Economia Preparare Astuccio Erba Rifugio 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 Scambio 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 Nascondere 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 Congratularsi con Congratularsi con Congratularsi con Congratularsi con Melanzana Melanzana Abilità Abilità Economia Economia Preparare Preparare Astuccio Astuccio Erba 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 Nascondere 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 Congratularsi con Congratularsi con Congratularsi con Studioso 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 Guanti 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 Viens C odio destino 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 presente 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 passaggio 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 pistola d'acqua pistola d'acqua pistola d'acqua pistola d'acqua vampiro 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 ansioso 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 studioso studioso guanti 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 complesso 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 odio odio destino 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 presente presente chiamere passendo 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 vampiro ansioso ansioso scivolare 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 vincere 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 due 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 strumento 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 vocazione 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 profumo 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 morto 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 casalinga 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 sale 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 caramella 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 scivolare scivolare vincere vincere due due strumento strumento vocazione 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 profumo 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 morto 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 casalinga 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 sale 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 caramella caramella calzini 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 telefono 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 ravanello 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 GIOIELIERE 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 ARRABBIATO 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 CAVIGLIA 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 AVIDITA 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 PESTA SUPERARE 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 Calzini Calzini Telefono Telefono Mente Mente Ravanello Ravanello Origine Origine Gioielliere Gioielliere Arrabbiato Arrabbiato Caviglia Caviglia Avidità Avidità Superare Superare Indietro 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 Pasto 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 Culto Bagno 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 Soggiorno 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 Lavoratore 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 Terra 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 Un pezzo Fiori Nuvoloso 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 Indietro Indietro Pasto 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 Culto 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 Bagno Bagno Soggiorno Soggiorno Lavoratore Lavoratore Terra Terra Un pezzo di torta Un pezzo di torta Fiori Fiori Nuvoloso Nuvoloso Pijama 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 Lunedì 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 Costruzione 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 Plastica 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 Frutta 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 Nativo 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 Arma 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 Trettato Trettato Trattato Trattato Esagono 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 Versaglio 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 Pijama Pijama Lunedì Costruzione Costruzione Plastica Plastica Frutta Frutta Nativo Nativo Arma Arma Trattato Trattato Esagono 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 Versaglio Versaglio Vestito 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 Rompere. Esca. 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 Uovo. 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 Elefante. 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 Strisciare. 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 Vacanza. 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 Controllo. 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 Sorella. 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 Aiuto. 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 Vestito. Vestito. Rompere. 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 Esca. Esca. Uovo. Uovo. Elefante. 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 Strisciare. Strisciare. Vacanza. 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 Controllo. Controllo. Sorella. Sorella. Aiuto. Aiuto. Corvo. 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 Mutanguine. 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 Sveglio. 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 Teoria. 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 Anormale. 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 Sia. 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 Via Lattea. Via Lattea. Via Lattea. Via Lattea. Libellula. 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 male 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 gamma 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 corvo corvo mutandine mutandine sveglio sveglio teoria teoria anormale anormale sia sia via lattea via lattea libellula libellula male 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 gamma gamma a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato specie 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 Vuoto Laboratorio di Scienze Laboratorio di Scienze Credenza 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 Strumenti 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 Congelamento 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 Giocattoli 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 Straripamento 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 Batteria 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 A buon mercato A buon mercato Specie Specie Vuoto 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 Laboratorio di Scienze Laboratorio di Scienze Laboratorio di Scienze Credenza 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 Strumenti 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 Arte Batteria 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 Camino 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 televisione mollusco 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 bellezza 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 crisi crisi invidia tovagliolo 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 unghia del piede unghia del piede unghia del piede ascolta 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 umidità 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 cammino cammino televisione televisione mollusco mollusco fructo bellezza bellezza crisi crisi invidia tovagliolo unghia del piede ascolta umidità palcoscenico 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 aereo aereo povero povero millimetro millimetro controversia controversia annuale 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 Extreme presumption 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 vittoria Vittorie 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 Trappola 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 Borsetta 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 Palcoscenico Aereo Aereo Povero Povero Millimetro Millimetro Controversia Controversia Annuale Annuale Presumzione Presumzione Vittoria Vittoria Trappola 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 Borsetta Borsetta Nonna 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 Scienza Paese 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 Ruolo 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 Sabato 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 Congelare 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 Introdurre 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 Ricco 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 Dieci Elettricità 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 Nonna Nonna Scienza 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 Siano Scienza Sabato Congelare Congelare Introdurre Introdurre Ricco Ricco Dieci Dieci Elettricità Elettricità Azienda agricola Azienda agricola Azienda agricola Azienda agricola Insistere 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 Atteggiamento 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 Pecora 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 Dito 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 Oncia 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 Volare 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 Maiale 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 Volo Volare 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 Azienda agricola Azienda agricola Insistere Insistere Atteggiamento Atteggiamento Pecora Pecora Dito Dito Oncia Oncia Volare Volare Maiale Maiale Volo Volo Modalità Modalità Storia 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 Granchio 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 Posteggio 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 Dei taxi Posteggio Dei taxi Posteggio Dei taxi Palloncino Pelloncino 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 Comando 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 Dito del piede Dito del piede Dito del piede Dito del piede Monumento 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 Biografia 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 Genitori Genitori Piatto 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 Storia Storia Granchio Granchio Posteggio dei taxi Palloncino Palloncino Comando Comando Dito del piede Dito del piede Dito del piede Monumento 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 Biografia Biografia Genitori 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 Piatto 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 Dispessore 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 Incidente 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 cilindro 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 medio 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 fissare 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 microscopio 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 impulso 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 ingoiare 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 sole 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 smettere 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 incidente incidente cilindro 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 medio medio migon fissare medicare ultimo scena i due cilindro fisso i due bigger fogliaro fissare Ingoiare. Sole. Sole. Smettere. Smettere. Grassetto. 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 Ballerino. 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 Primavera. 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 Cabina telefonica. Cabina telefonica. Cabina telefonica Cabina telefonica Interruttore della luce Interruttore della luce Interruttore della luce Interruttore della luce Punto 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 Armonica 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 Animali marini Animali marini Animali marini Animali marini Domenica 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 Mescolare. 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 Grassetto. Grassetto. Ballerino. Ballerino. Primavera. Primavera. Cabina telefonica. Cabina telefonica. Interruttore della luce. Interruttore della luce. Punto. Punto. Armonica. Armonica. Animali marini. Animali marini. Domenica. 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 Mescolare. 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 Inquinare. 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 Barriera Scala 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 Stomaco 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 Simboleggiare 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 Da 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 Foca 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 Sbirciare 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 Scrivi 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 Inquinare Inquinare Razza Razzo Razzo Barriera Barriera Scala Scala Stomaco Stomaco Simboleggiare Simboleggiare Da Da Fota Fota Sbirciare Sbirciare Scrivi Scrivi Intelligente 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 Contemporaneo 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 Cerchio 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 Guaio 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 Storico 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 Al giorno d'oggi Al giorno d'oggi Al giorno d'oggi Guanto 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 Il tetto Il tetto Il tetto Vantaggio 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 Intelligente Contemporaneo Contemporaneo Sguardo Cerchio Cerchio Guaio Storico Al giorno d'oggi Guanto Guanto Il petto Vantaggio Quantità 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 Commedia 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 Completare Completare Negozio di caramelle Negozio di caramelle Negozio di caramelle Omaggio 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 Vivace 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 Menozio di caramelle Stella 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 Barbiere Corallo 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 Patato Patata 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 roglietà Quantità Quantità Commedia Commedia Completare Completare Negozio di caramelle Negozio di caramelle Omaggio Omaggio Vivace Vivace Stella Stella Barbiere Corallo Corallo Patata Patata Indipendenza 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 Nastro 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 Esperienza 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 Asino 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 Tappeto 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 Gentile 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 Terribile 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 Piovoso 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 Aula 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 Secolo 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 Indipendenza Indipendenza Nastro Nastro Esperienza Esperienza Asino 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 Tappeto Tappeto Gentile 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 Terribile Terribile Piovoso Piovo Piovoso Piovoso Aula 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 Secolo Secolo Autunno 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 Oceano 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 Ombrello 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 Poltrona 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 Fabbrica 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 Gallina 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 Aquilone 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 Fatica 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 Triunfo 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 Cafe Caffè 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 Autunno Autunno Oceano Oceano Ombrello Ombrello Poltrona Poltrona Fabbrica Fabbrica Gallina Gallina Aquilone Aquilone Fatica Fatica Triunfo Triunfo Caffè Caffè Affetto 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 Eccellente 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 Preoccupato Cambio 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 Bavone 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 Pace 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 Camicetta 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 Castello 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 Cigno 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 Infanzia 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 Affetto Affetto Eccellente Eccellente Preoccupato Cambio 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 Pavone Pavone Pace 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 Camicetta Camicetta Porto Eccellenza Portare Pace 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 Foresta Arba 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 Adulto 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 Condividere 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 Elettronico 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 Partire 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 Autopompa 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 Grattacielo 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 Coscia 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 Anguria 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 Foresta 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 Arba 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 Condividere Condividere Elettronico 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 Partire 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 Autopompa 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 Grattacielo Grattacielo Coscia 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 Anuguria Anuguria Anguria Gloria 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 condurre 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 tv e film tv e film tv e film tv e film nero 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 onore nero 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 Revisione Camice da notte Ventoso Ventoso Piscina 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 Gloria Condurre Tv e film Tv e film Nero Nero Onore Onore Teatro Teatro Revisione Revisione Camice da notte Camice da notte Ventoso Ventoso Piscina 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 Camera da letto Passero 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 Gola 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 Pantaloni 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 Madre Madre Zanziara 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 Uniforme Uniforme Danno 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 Fortuna Fortuna Camera da letto Camera da letto Camera da letto Camera da letto Passero Passero Gola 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 Pantaloni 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 Madre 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 Zanziara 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 Uniforme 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 Occupato occupato danno danno cuscino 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 nutrizione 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 orologia cucù orologia cucù orologia cucù orologia cucù pentirsi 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 risiedere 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 pescatore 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 riga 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 pescatore cantare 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 strada chiamata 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 pescatore pescatore cuscino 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 nutrezione nutrezione nutrizione PENTIRSI RISIEDERE RISIEDERE PESCATORE PESCATORE RIGA RIGA CANTARE CANTARE STRADA STRADA CHIAMATA CHIAMATA MUTTA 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 POVIMENTO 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 SFERA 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 BOLLIRE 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 Sbaglio Sbaglio Credere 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 Ambulanza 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 Parlare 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 Gomma per cancellare Gomna per cancellare Gomna per cancellare Opinione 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 Mucca Mucca Povimento Povimento Sfera Sfera Bollire Bollire Sbaglio Sbaglio Credere Credere Ambulanza Parlare Parlare Gomma per cancellare Gomma per cancellare Opinione Opinione Coraggio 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 Passato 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 meccanismo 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 fusione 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 guarda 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 rosa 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 cetriolo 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 polvere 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 spazio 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 coraggio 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 passato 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 meccanismo meccanismo passato tiro e Fusione Fusione Guarda Guarda Rosa Rosa Dipendenza Cetriolo Cetriolo Polvere Spazio Spazio Sirana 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 Curiosità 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 Seminterrato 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 Negozio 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 di vestiti Negozio di vestiti Negozio di vestiti Giocare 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 Minuto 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 Pinga Pongue Barca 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 Attività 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 Chiodo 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 Sirena Chiodo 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 GIOCARE MINUTO PINGAPONG BARCA ATTIVITÀ ATTIVITÀ CHIODO PRESIDENTE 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 BASE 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 MOBILIA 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 METÀ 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 SPORCO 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 RICERCA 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 MESCHIO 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 CAPO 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 Presidente Presidente Base Base Mobilia Mobilia Metà Metà Sporco Sporco Ricerca Ricerca Una tavoletta di cioccolato Una tavoletta di cioccolato Maschio Maschio Pensare Pensare Capo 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 Festival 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 Chiave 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 Viaggio Viaggio Cugino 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 Macelleria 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 Dentista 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 Entrata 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 Generosità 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 Cinque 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 Tromba Tromba Festival Festival Chiave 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 Viaggio Viaggio Cugino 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 Macelleria Macelleria Dentista Dentista Entrata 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 Generosità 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 Cinque Cinque Gestire Prostam Gessire Gestire Gestire Ufficiale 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 Università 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 Lontano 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 Seme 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 Flusso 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 Giudice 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 Sette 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 Chitarra Chitarra Bottiglia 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 gestire gestire ufficiale ufficiale università università lontano lontano seme seme flusso flusso giudice giudice 7 7 chitarra chitarra bottiglia bottiglia attuale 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 trasmissione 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 documentario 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 mummia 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 scuotere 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 negozio di animali negozio di animali negozio di animali negozio di animali mezzo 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 limitare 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 un barattolo di marmellata un barattolo di marmellata un barattolo di marmellata un barattolo di marmellata tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico attuale attuale trasmissione trasmissione di marmellata documentario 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 Negozio di animali Mezzo Mezzo Limitare Limitare Un barattolo di marmellata Un barattolo di marmellata Tempo meteorologico Tempo meteorologico